Vorrei vedere il Nepal. Vorrei trovare un posto di lavoro fisso. Vorrei una rivoluzione. Vorrei non aver paura del futuro. Vorrei trovare un equilibrio. Vorrei che non ci fossero solo doveri, ma anche diritti. Vorrei viaggiare e conoscere altre culture. Vorrei che non ci fossero più i bambini soldato. Vorrei che tutti i miei desideri si avverassero. Vorrei diventare brava nel mio lavoro. Vorrei che tutti avessero una casa. Vorrei non smettere di sognare. Vorrei che sempre più persone l'anno prossimo si trovassero qui, davanti a queste colonne bellissime, a parlare dei propri desideri e dei propri sogni. Vorrei non avere mai paura di camminare da sola per le strade della mia città. Vorrei che sempre più persone potessero creare bellezza e di bellezza cibarsi, perché forse la bellezza non salverà il mondo, ma senza la nostra mente e il nostro cuore non possono che morire lentamente. I wish that my Earth Village Children's Project will come true, that I take the time to fill my needs, that I have the strength to meet my needs. Vorrei che non mi arrivassero più le catene via mail. Vorrei che la smettessero di chiamarmi quelli dei gestori telefonici per convincermi a cambiare contratto. Vorrei non vedere più donne con la faccia di gomma per la paura di invecchiare. Vorrei non incazzarmi in macchina, vorrei proprio vedere la faccia di chi fa fare la cacca al suo cane sul marciapiede e non la pulisce. Vorrei imparare a fare la ruota. Vorrei che ci fosse ancora Giorgio Gaber. Vorrei che ci fosse ancora un sacco di gente che mi manca. Vorrei godermi un po' di più le mie figlie. Vorrei riuscire a dire sempre quello che penso. Vorrei riuscire ad andare in Calabria almeno una volta. Vorrei un inverno breve. Vorrei che solo la bellezza mi lasciasse senza fiato. Vorrei che la mia amica Silvia potesse curarsi senza doversi nascondere. Vorrei ricordarmi sempre che ogni singolo istante è un regalo. Vorrei una nevicata come quella dell'85. Vorrei poter leggere nella mente delle persone. Vorrei dormirti accanto e vivere del tuo profumo. Vorrei trasformare tutto quello che luccica in concetti di valore. Vorrei essere come sono. Vorrei non vedere più i Babbi Natali appesi alle finestre. Vorrei che Piazza Novelli, dopo quasi 6 anni di lavoro, venisse finalmente aperta. Vorrei vedere tante altre puntate di Vieni via con me. Vorrei trovare un lavoro che mi dia la possibilità di avere una casa, una famiglia, un futuro. Vorrei che nella mia università venisse appeso almeno uno striscione contro la riforma Gelmini. Vorrei vedere Pompei un'altra volta, prima che non ci sia più. Vorrei che per una volta il primo servizio di qualsiasi telegiornale parlasse di mafiosi arrestati a Milano. Vorrei poter andare all'estero senza vergognarmi di essere italiana. Vorrei sentire anche un solo politico, anche solo una volta, dire che con la cultura si mangia. Vorrei rivedere l'estrema sinistra in Parlamento. Vorrei che una mia compagna di università avesse la borsa di studio a cui ha diritto. Vorrei ritrovare la speranza che la mia passione per il teatro e per il cinema possano diventare qualcosa di concreto anche qui. Voglio essere quel sorriso di ristoro per le persone che incontro davanti a me. Anche per te, e anche per te. E vorrei una notte come quella di Madrid, ancora una volta e un'altra volta ancora. E poi ancora un gelato, un altro gelato. E mi piacerebbe che le persone, al posto della parola guerra, trovassero i suoi contrari per tutto il 2011 e anche il 12 e anche il 13 e così via, per sempre. E vorrei che si mettesse fuori uso Berlusconi. Voglio poter raccontare e vivere ogni attimo della sua bellezza. Vorrei che Berlusconi pagasse le tasse e vorrei che tutti i politici pagassero le tasse. Vorrei dare, vorrei dare, vorrei dare! Vorrei che Greenpeace e Amnesty International fossero appoggiate dai governi, così come appoggiano gli eserciti. Vorrei che il mondo non dovesse dipendere dalle compagnie petrolifere. Vorrei che le popolazioni dei paesi più disagiati avessero un'assistenza sanitaria di base. Vorrei che tutti avessero il diritto di vivere. Vorrei che tutti avessero il diritto di morire. Vorrei che i giovani si incazzassero veramente. Vorrei che fossimo tutti obiettivi. Vorrei che venisse insegnata l'educazione civica nelle scuole. Vorrei che un tramonto possa sempre farci emozionare. Vorrei che un giorno ognuno di noi potesse dire: io ci sono stato.
Vorrei che l'essere umano sia riconosciuto tale. Vorrei che ci fossero più piste ciclabili a Milano. Vorrei che la Terra iniziasse a girare al contrario. Che il giorno diventasse la notte e la notte si facesse giorno. Che il sopra si scambiasse con il sotto e il veloce diventasse lento. Vorrei che la violenza diventasse comprensione e l'incomprensione diventasse intelligenza. Vorrei che il non ce la faccio diventasse ci provo e routine diventasse curiosità. Mi piacerebbe che a pranzo si iniziasse con il dolce e che ci si dicesse buonanotte appena svegli. Vorrei che un film iniziasse dalla parola fine e che una canzone non significasse soltanto amore. Vorrei che lo straniero significasse cultura e che nazione non volesse dire confini, ma soprattutto vorrei che la parola guerra non trovasse contrari, perché nel 2011 non esisterà più. Che tutti avessero un lavoro e vorrei che nessuno fosse solo! Che non affondassero più petroliere nei mari, che gli animali venissero rispettati e curati come ogni altro essere vivente! Che gli uomini e le donne imparassero a comunicare! Vorrei svegliarmi una mattina ed essere certa che il mio futuro qui non è incerto. Vorrei che i telegiornali smettessero di raccontarmi cosa pensa il Papa della mia vita. Vorrei la verità su Stefano Cucchi. Vorrei sentirmi appagata, vorrei liberarmi dal giudizio. Vorrei che Silvio Berlusconi non riuscisse ad attuare il piano di rinascita democratica della P2. Vorrei un uomo. Vorrei che Letizia Moratti prendesse regolarmente i mezzi pubblici della sua città per i suoi spostamenti. Vorrei non dover rischiare di essere arrotato sulle strisce pedonali quando attraverso la strada. Vorrei svegliarmi ogni giorno, senza sveglia. Vorrei una cucina abitabile. Vorrei che la gente scopasse di più. Vorrei che in Italia sanisse di nuovo l'obbligo scolastico a 16 anni. Vorrei che la gente si ribellasse veramente. Vorrei che le coppie non debbano aspettare anni prima di adottare un bambino. Vorrei che la Chiesa sponsorizzasse l'uso del preservativo. Vorrei che il Comune di Milano mettesse a posto la darsena. Vorrei internet gratis per tutti, non solo per Totti. Vorrei sognare di più e vorrei che ci fosse più calore. Vorrei poter abbracciare, che gli altri si abbracciassero. Vorrei più luce. Vorrei poter vedere persone più felici. Vorrei accendere delle persone. Vorrei una colonna sonora, sorpresa, ogni giorno, che esplodesse da uno stereo universale. Vorrei, camminando per strada, ballare la musica del mio corpo. Vorrei guardare un'alba con il mare avanti, Lou Reed che canta Perfect Day e tu che arrivi e mi fai ballare. Vorrei incontrarti, a te, sconosciuto, abbracciarti forte. Vorrei che dalle bocche uscissero bolle di sapone. Vorrei, solo per un giorno, tornare nella pancia di mia madre. Vorrei vedere le lucciole, quelle vere però. Vorrei sapere cosa pensano i pesci, che cosa si dicono e se si annoiano. Vorrei, non vorrei, ma se vuoi, come può uno scoglio arginare il mare? Vorrei che in metropolitana, all'ora di punta, quando ti trovi a camminare controcorrente, aiuto, si aprissero le acque di Mosè. Vorrei potermi fare piccola piccola e stare sulle tue spalle in giro per il mondo. Vorrei il sole, solo sole, sempre sole, ovunque sole, irrimediabilmente sole, necessariamente sole. Vorrei passare un giorno nel paese degli gnomi. Vorrei una casa sull'albero. Vorrei dire mollami. Vorrei trovarmi in una di quelle scene da film dove tutti si bloccano e tu, beh, tu potresti fare quel cacchio che vuoi. Vorrei pacciugare tutti i giorni. Vorrei che la gente si mettesse a fare delle cose giusto per sapere come verranno. Vorrei fare l'amore ognuno come gli va. Vorrei fare l'amore ognuno come gli va. Io desidero imparare a respirare. Io desidero imparare a guardare. Je voudrais toujours la beauté autour de moi. Io per il nuovo anno desidero più possibilità di andare al mare e guardarlo e bagnarmi e perdermi. Desidero una meravigliosa cabina doccia, non tecnologica ma bella bella, grande e accogliente. Desidero un gelato in un giorno di pioggia, in un giorno di sole e in un giorno così. Desidero per me e per tutti guardarci di più negli occhi e prenderci più tempo per dirci io sono qui. Vorrei essere meno stanca. Vorrei avere le radici come un albero. Vorrei imparare a cantare. Vorrei dimagrire di 10 kg. Desidero che trovino il vero amore, il doppio delle persone